Ciao a tutti, bentornati con le lezioni di Sagrera. Siamo arrivati alla lezione numero 63. Con la lezione numero 63 faremo un tempo di 2/4. Con la mano destra suoneremo solo il pollice, l'indice e il medio. Il pollice farà una linea melodica con i bassi, indice e medio faranno sempre una coppia di note. Ok? Quindi andremo subito col primo accordo, che è un do maggiore completo. Quindi suoneremo il secondo tasto della quarta corda col dito medio della mano sinistra, che è un mi, e la coppia di note sarà il sol a vuoto e il do primo tasto seconda corda. Quindi mano destra suonerà il mi col pollice e due volte sol e do con l'indice e il medio della mano destra. Pollice, mano destra, mi, coppia di note, indice e medio, sol e do. Poi il dito anulare della mano sinistra suonerà il do, terzo tasto, quinta corda, che farà un basso. Il secondo basso sarà il re, quarta corda, a vuoto. E questa volta la coppia di note sarà il sol e il si a vuoto, suonato tre volte. Vi faccio sentire tutto fino qui, quindi la prima nota è il mi, quarta corda, due pizzichi, do, quinta corda, re a vuoto, quarta corda, tre pizzichi, sol e si. Proseguiamo, mettiamo il dito mignolo della mano sinistra al terzo tasto che suonerà un re nella seconda corda. Il dito anulare al terzo tasto della quarta corda suonerà un fa e il sol a vuoto, quindi il basso sarà quello del fa e due pizzichi sol e re. Sol a vuoto e re lo stiamo suonando col mignolo della mano sinistra al terzo tasto della seconda corda. Vi faccio risentire fa e due pizzichi. Ora la linea del basso continua, alziamo il dito anulare e faremo la quarta corda a vuoto, che è un re. Mettiamo giù di nuovo il mi al secondo tasto e rimettiamo l'indice al primo tasto della seconda corda in coppia col sol a vuoto e questa volta il pizzico sarà di tre volte. Vi faccio risentire la battuta con il fa al terzo tasto della quarta corda, due pizzichi sol e re, il re a vuoto, il mi e tre pizzichi do e sol. Provo a farvi tutto fino qui, vi dirò il nome del basso, quindi mi, due pizzichi. Do, re, tre pizzichi, sol e si. Fa, due pizzichi, sol e re. Due bassi, che sono il re, il mi, e tre pizzichi, do e sol. Continuiamo, lasciamo l'indice fermo lì e il medio fermo lì in posizione di do con la mano sinistra, suoniamo il basso del sol, terza corda a vuoto e i due pizzichi si sposteranno mi cantino e do. Vi faccio risentire sol a vuoto, poi suoneremo il mi al secondo tasto quarta corda, il sol a vuoto e i due pizzichi questa volta saranno l'indice al primo tasto della prima corda insieme al si a vuoto. Quindi mi, sol e due pizzichi fa e si. Alziamo il dito medio e suoneremo la quarta corda a vuoto, la terza corda a vuoto e i due pizzichi sempre fa e si. Provo a farvi tutto dai tre pizzichi di do e sol. Avevamo fatto i tre pizzichi do e sol e abbiamo suonato sol, due pizzichi, mi cantino e do. Poi basso mi, basso sol,
due pizzichi fa e si. Alziamo il dito medio, suoniamo la quarta corda a vuoto, il sol, e due pizzichi fa e si. Altri due bassi che saranno il fa terzo tasto quarta corda e il mi secondo tasto quarta corda, e questa volta ancora tre pizzichi do e sol. Ok, ora provo a fare tutto fino qui, quindi si parte con mi, due pizzichi, do, re, tre pizzichi, sol e si, fa, due pizzichi, sol e re, i bassi, re, mi, tre pizzichi, do e sol, poi sol a vuoto, due pizzichi, mi cantino e do, poi il basso di mi, quarta corda, il sol a vuoto, due pizzichi, fa e si. Alziamo il dito medio, suoniamo la quarta corda a vuoto, il sol a vuoto, e ancora due pizzichi, fa e si. Andiamo con il basso quarto, il basso col dito anulare, terzo tasto, quarta corda, fa, il mi, secondo tasto, quarta corda, e tre pizzichi, do e sol. Ecco, eravamo arrivati fino qui. Ora proseguiamo ed è esattamente come la prima battuta. La prima e la seconda battuta sono uguali, quindi mi, secondo tasto, quarta corda, due pizzichi, do e sol, il do, quinta corda, il re a vuoto, tre pizzichi a vuoto, sol e si. Poi ci posizioneremo col mignolo terzo tasto, seconda corda, anulare, terzo tasto, quarta corda, sol a vuoto, suoneremo la quarta corda che è un fa, e due pizzichi, re e sol. Alziamo il dito anulare, suoniamo la quarta corda a vuoto, re, il mi al secondo tasto della quarta corda, e di nuovo tre pizzichi, do e sol. Ok, stiamo andando verso la fine dell'esercizio, rimaniamo fermi così con l'indice al do, primo tasto, seconda corda, suoniamo il basso sol a vuoto, due pizzichi, mi cantino e do. Poi andremo con il dito anulare della mano sinistra al do, terzo tasto, quinta corda, un altro basso è il la, secondo tasto, terza corda, due pizzichi, questa volta l'indice si posizionerà al primo tasto della prima corda che fa un fa insieme al si a vuoto. Ve la ridico, do, quinta corda, la, terza corda, due pizzichi, fa e si. Alziamo il dito medio nel secondo tasto della terza corda, suoniamo il sol a vuoto, un basso. Mettiamo il dito medio al secondo tasto della quinta corda per suonare un si, il secondo basso. Posizioneremo il mignolo al terzo tasto della prima corda che suona un sol in coppia con il si a vuoto due volte. Vi faccio risentire. Sol a vuoto, il si e due pizzichi, sol e si. Poi suoneremo il sol a vuoto, terza corda, e il do al terzo tasto della quinta corda insieme al do, primo tasto, seconda corda e mi cantino. Quindi sol a vuoto. Vi faccio risentire dal si, secondo tasto, quinta corda, si, due pizzichi, sol e si, sol a vuoto e do, i due do e il mi cantino. Ora provo a farvi tutto di nuovo da capo, cercando di essere ancora più chiaro, quindi siamo in posizione di do maggiore, quindi suoniamo mi alla quarta corda, due pizzichi, do e sol. Poi
poi suoneremo il Do quinta corda, il Re a vuoto, tre pizzichi Sol e Si a vuoto, il Fa terzo tasto quarta corda, due pizzichi Sol e Re, la quarta corda a vuoto, il Mi sulla quarta corda, tre pizzichi Do e Sol. Poi suoneremo il Sol a vuoto, due pizzichi Mi cantino e Do, il basso del Mi, il basso del Sol, due pizzichi Fa e Si. Alziamo il Mi alla quarta corda, suoneremo la quarta corda a vuoto, la terza corda a vuoto, due pizzichi Fa e Si. Andremo a fare altri due bassi che sono il Fa terzo tasto quarta corda e il Mi secondo tasto quarta corda e tre pizzichi Do e Sol. Poi continuiamo esattamente come la prima battuta, quindi Mi quarta corda, due pizzichi Do e Sol, il Do quinta corda, il Re a vuoto e ancora tre pizzichi Sol e Si a vuoto, il Fa al terzo tasto quarta corda, due pizzichi Sol e Re, il Re a vuoto, il Mi, tre pizzichi Do e Sol. E rimaniamo fermi così con l'indice, suoniamo il Sol terza corda a vuoto, due pizzichi Do e Mi cantino. Ora andremo a suonare il Do della quinta corda, il La secondo tasto terza corda, due pizzichi Fa e Si, il Sol a vuoto, il Si al secondo tasto della quinta corda, due pizzichi Sol terzo tasto prima corda insieme al Si a vuoto, il Sol a vuoto, Do terzo tasto quinta corda insieme al Do primo tasto seconda corda e Mi cantino per finire. Finisce qui la mia lezione e vi ringrazio e ci sentiamo per la prossima lezione. Ciao ciao!